Siamo l'uomo di ghiaccio. Dove si trova? Non farmi ma... Prefizione. Siamo intrappolati nel territorio di Joker. Ti avevo detto di non unirci al pinguino. Se ti aiuta credo che tu... Io la vado da quello Scorpio e lo faccio fuori. Calma, non sappiamo se è stato il pinguino. Speravo certo di crepare in un'enorme fossa comune. Spero che questo è un po' peggio. Un minuto dopo un minuto. Vi dico che è tutto vero. Joker sta morendo. Questo posto fa più schifo di qualsiasi prigione. Non parlo per esperienza. È Batman! Speravo. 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 Lavori per l'enigmista, lo so. Cosa farai adesso, Batman? Vogliamo vederti soffrire! Vogliamo vederti soffrire, Batman! Sì, sì, scappa! Stai per soffrire, Batman! Innamorata di Sharp, per fargli fare una cosa del genere. Ammorti! Attacca! Grazie a tutti. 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 Sarà uno scherzo, pazzoide. Morirai questa notte stessa. Sarà uno scherzo, pazzoide. Cosa farai adesso, Batman? Batman? Che problema! Sì. Ti conviene scappare. Questo posto è nostro. Armi, esplosivi. Sì, rilevatori termici, rilevatori termici. Le basi per un esercito. Per fare nero il pingu. Come mai abbiamo questa roba? Non dovremmo essere in una prigione. giusto? Eccolo. Per un esercito. Fa' anche lui. Le baso. Non abbiamo fatto niente, non sparare! Puntiamo giù le mura di questo buco e dimostriamo al Gotham che con Joker non si scherza! Sarà una meraviglia! Aspetta, perché Batman non entra facendo il giro da dietro? È pericoloso, ma parliamo di Batman, no? Questo contenitore di Titan è ben protetto. L'unico modo per distruggerlo è usare il gel esplosivo. È ora di... E' il Batman! E' il Batman! Qua, ora! Ho trovato qualcuno! Questa volta non passerai! Faccia o gambe? Cosa ti rompo prima? E dai, qualcuno deve pur sapere dov'è! Fatti vedere, coniglio! Cosa? Bencher, hai troppa FIFA per farti vedere? Non ho paura. Non è niente, è solo un idiota in costone. Ci sto urlando! Oh, come si chi ti... Eh, io sono le temati che cercano di scappare. Oh!